ciao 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 ma che t'ha messo sto campanello con collare un ecco donna mamma pieno di sporcizza e qua fatti vedere se buonissimo pieno di nodi io però sto coso te lo caccio perché io sono contraria sia campanelli e collarini soprattutto il collare oltre che rovinano il pello guardate infatti il collo il segno del collare come c'è e come gli resterà per tempo ogni volta che il gatto fa un minimo di movimento il campanello fa rumore e da porta disturbi all'udito non capisco se sei femmina o maschio però ti guardo per bene